Il conflitto dell'anima. Ai primordi dell'umanità, tu, donna, che ancora musica non conoscevi e che danzavi al ritmo del vento e della pioggia, che con la danza, unico linguaggio, imparasti ad esprimere gioie e dolori, nelle impervie foreste, canti di uccelli, grida di richiamo di periodici amori, meravigliose melodie dalla natura imponentemente scandite, donne, unite in un unico cerchio danzante per inneggiare alla luna, per sostenere madre che tra grida di gioia e di dolore, di perle di sudore illuminata, nuova vita offriva. Donne, maliziosamente complici e unite in questo cerchio danzante per contrastare avversità insieme, per affrontar per mano tortuoso cammino di vita, giammai separate, complice danza che tutte lega. Anime danzanti in ogni dove, in ogni luogo remoto. Nell'angolo più recondito del mondo, ogni popolo danza, universale linguaggio che Torre di Babele abbatte. Donne, strette per mano in un universale girotondo, una sola anima, unica voce, un solo cuore, unico battito di vita. In un'antica terra lambita dal fiume della vita, popolo danzava faraonici ritmi al suono di arpe e di sistri. Tra maestose piramidi ed imponenti templi, melodie aleggiavano. Nudo di donna intraveder facevano delicate vesti di danzatrici di Iside. Oggi orientali melodie, narranti storie di paese e amor perduti. Uomini e donne, corporeo linguaggio, a raccontar cotanto sentimento. Ed una rondine un giorno, dal sacro Nilo migrar volle, a regalar gioie a coloro che intesero seguirla. Rondine prima era che geometrie disegnava, tra piramidi Maya e di Cordova pampas sconfinate. Rondini del Nilo, fedeli discepoli divennero, a seguir maestra di luce. Oggi con lei danzando ai nostri occhi, innanzi egizie melodie. Gioia regnava da supremo rispetto e ammirazione mossa. Ma nel culmine di gioia un giorno invidia. Pianta malefica le sue radici affonda. Che senno fa perir, che vista cieca. Antico mal che Bibbia persin narrando da far perire Abele per mano di Caino. Non più sorelle ma nemiche in campo, come a pugnar per conquistar supremazia di abilità o bellezza, che animi invece oscura e luce smorza. Maestra di luce che illuminò cammino, in luogo oscuro adesso profondata. Disperazione per man di chi non seppe contraccambiare amor tanto donato. Ali spezzate a rondine non più gioiosa, traditrici figlie che rupper ciò che un giorno gioia. Malvagio fine di allegro girotondo, di figlie sue da tanta invidia uccise. Conflitto dell'anima di chi animal ferito danzar non volle più per non morire. Forza non muove più vivente corpo, in cui cuore di pietra più non batte. Non più piccolo boccone a rondinelle, falchi rapaci divenute adesso, che caldo nido sì per amor di madre, in arido loco trasformato adesso. Ma rondine sorella avea con lei cresciuta, per amore insieme danzando, talvolta insieme, dove dimora di lei, ad aleggiar sul mare. Le disse, no, non arretrare un passo, rondinelle non san che cosa fanno, senno non hanno più rialza il capo, ad aiutar coloro senza guida. Le parole di lei fur come luce. Rondine a sé chiamò con tanto piglio che guardandosi l'un l'altra chiaro fu di grande sentimento furon mosse. E a primavera son tornate con volteggi e stridii annunciano felici di esser finalmente a casa. Dall'alba al tramonto immense geometrie nel cielo con lo sguardo rivolto verso le loro antiche dimore. Gli amori rinascono. Le uova si schiudono, le rondinelle reclamano, la loro madre accorre. Grande è il suo amore, immensa la sua devozione. Un piccolo boccone, un grande cuore. Giammai, rondinelle, allor quando spiccherete il volo, dimenticar dovete la vostra madre.